Sto sulla soglia pronto a indossare la notte, ma che maschera verrà stanotte a indossare me? Sempre sarà che stelle chiare davanti in ogni parte notte a far cammino avremo in nostre barche per il tempo sparse astronavi, anime, andremo e sempre più chissà, forse vedremo dell'infinito il bordo estremo Sì? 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 Sì?